It is my great pleasure to introduce Sebastián Torres, who is Professor of Political Philosophy at the Universidad Nacional de Córdoba, Argentina. He is the author of Contingency and Political Conflict in Machiavelli, Life and Times of the Republic, which is currently in production. The various publications dealing with Machiavelli, Spinoza, and contemporary political philosophy and post-structuralism he has written, and also interested in the theme of human rights, and has been a social worker in the Argentinian prisons for several years. The title of his presentation today is Time and Politics, a materialist reading of Machiavelli. Bueno, quisiera agradecer mucho a Filippo y Tania por la invitación y lo que han hecho para que yo llegara. Hasta ahora lo he disfrutado muchísimo. Espero volver a disfrutar una vez que termine esta mesa. Así que voy a leer en italiano. Per la filosofia politica contemporanea, Machiavelli ritorna come il pensatore della contingenza e del conflitto. Questa interpretazione ha come suo precedente tre importanti letture, quelle di Jean Pocock, Claude Lefort e Louis Althusser. Percorrendo sentieri distinti, questi tre interpreti iscrivono la riflessione di Machiavelli nel tempo, fanno cioè del tempo storico da un lato e del tempo dell'azione per altro lato, una chiave interpretativa dell'opera machiavelliana che rende possibile pensare un'ontologia storica del sociale. Il conflitto, la divisione, è il punto di inflessione a partire del quale si prospetta il problema della nascita e della durata dell'ordine politico, di un ordine politico. Questi ultimi due termini rimandano necessariamente a due dimensioni del tempo, di modo che la conoscenza della fondazione, nella doppia estensione semantica che possiedono i termini Costituzione e Istituzione, come atto di istituire e struttura dell'istituito, mostra che la contingenza si iscrive nel tempo, ossia è un modo di nominare una temporalità complessa e non una contingenza trascendentale, per dire, anteriore al tempo storico. Contingenza trascendentale, fondamento di una filosofia dell'evento e della libertà. Con Machiavelli il problema politico della fondazione e della durata, della determinazione degli effetti dell'azione e la loro permanenza nel tempo a partire della costitutiva conflittualità del politico, non fa della riflessione tanto una custodia dell'indeterminazione, quanto piuttosto ci spinge a trovare in questa filosofia posta in pratica un lavoro concettuale mai esplicitato. Concentrarci sulla questione del tempo, come aspira la nostra lettura, richiederebbe che ci soffermassimo particolarmente sui discorsi e nell'istoria fiorentina. Ma, sollecitato per i 500 anni del Principe, prenderemo questa occasione come un pretesto per un sforzo che ci interessa fare, mostrare cioè come questa complessità temporale sia già abbozzata in questo opuscolo. Per questo scopo i nomi di Pocock, Lefort e Althusser saranno punti di riferimento nello sviluppo di queste pagine, nomi che rappresentano la genesi di un processo che salta la complessità del tempo e che, come si potrà vedere, trovano nella lettura di Althusser, che ha proposto Vittorio Morfino, la chiave del nostro discorso, a partire dalla tesi di questo ultimo sull'ontologia della relazione e la temporalità plurale. Tutte le domande a Vittorio. Delle più eventi delle figure... scusi, è tagliato questo. Il momento machiavelliano, per riprendere l'espressione di Pocock, in altro senso, si risolve nella complessa trama del tempo, nell'esplicazione tra occasione e durata. Per evitare la riduzione del problema politico alla dialettica tra creazione e ripetizione, per cercare nelle differenti figure di una temporalità plurale la dimensione politica di questa difficoltà,
che sarà impostata nel capitolo 25, in cui si afferma che gli uomini hanno raggiunto un stesso fine con diversi mezzi, anche opposti, oppure diversi fini con gli stessi mezzi, cosa che non nasce da altra cosa se non dalla condizione dei tempi che si formano o non con il suo procedere, che si conformano o no con il suo procedere. La prima presentazione del tempo come occasione appare nel capitolo 3 del Principe, in cui Machiavelli offre una definizione di prudenza come un rimedio di fronte all'avversità. Voglio tagliare la citazione per tutti conosciuti. È il passaggio del capitolo 3, la medicina non è a tempo. La prudenza è conoscenza del caso particolare, richiede che risponda a un imperativo molto preciso: conoscere e poter agire nel momento opportuno. L'analogia con la medicina non è nuova, ma risulta significativa se consideriamo l'affinità tra occasio e caducitas, termine medico e giuridico riferito tanto al deterioramento dei corpi vivi quanto a quello delle istituzioni. Una relazione che riapparirà positivamente imposta nei discorsi 2.5 e 3.1, quando Machiavelli tratta della salute dei corpi semplici e complessi. La relazione tra caso e occasione in principio si situa nella contingenza del tempo presente. Per poco l'accettazione della finitezza e la messa in questione della temporalità scatologica costituiscono la nuova coscienza storico-umanista e centrano il problema nella domanda sull'azione virtuosa per raggiungere i fini sempre contingenti della comunità. Tuttavia, l'idea di secolarizzazione che sostiene la sua interpretazione lascia senza soluzione il problema che Machiavelli mette in gioco nella parte finale di questa citazione, ossia che agire e conoscere non si negano. Nella loro relazione sta direttamente implicata la questione del tempo, di modo che questo a posteriori della conoscenza di ciò che è avvenuto sta sempre preceduto dalla temporalità dell'occasione. In un passaggio più avanti, Machiavelli ritorna su questa idea per mostrare quanto l'azione dipenda da una particolare comprensione del tempo. Afferma infatti che agli uomini prudenti ne piace mai loro quello che tutto di è in bocca dei savi dei nostri tempi, di godere il beneficio del tempo, eccetera. Ci sono quelli che si aspettano tutto del tempo. Sono coloro che comprendono la politica sotto la figura del tempo ciclico o cronologico, non solo coloro che mantengono l'idea teologica del kairos, sia destino, provvidenza o intervento divino, messianico, nel tempo cronologico, ma anche quelli che attendono tutto alla fortuna, mettendo nelle sue mani la propria sorte. Qui Machiavelli mette in questione il legame tradizionale tra tempo e politica, che trascende l'idea di mera fiducia dei tempi migliori, in quanto il tempo che si attende, il tempo a venire, è la struttura immaginaria di un tempo comune, originario, la cui figura politica è la giustizia. Per questa ragione, quelli che aspettano non sanno che ciò che il tempo porta con sé è tanto il bene quanto il male, e il male quanto il bene, è il finisce della cita. In altri termini, non c'è una relazione tra la fisica del tempo, il divenire e la geometria o aritmetica della giustizia, che ordina e distribuisce premi e castighi. Il tempo non è altro che l'insieme della relazione, di incontri e di soluzioni di durate molteplici, che non ha in se stesso necessità alcuna, direzione o fine determinato. Per il principe, governare sarà stabilire una logica di mutua adeguazione, semplice e incompiuta tra lui e il popolo, l'universale, perché la potenza del popolo è la causa principale della stabilità e instabilità dello Stato. È la irruzione del popolo nella riflessione politica ciò che abilita la maniera in cui Machiavelli introduce l'idea del corpo politico associata alla vita e al desiderio, piuttosto che a una forma. La molteplicità dei desideri, ciascuno di essi effetto di una composizione di altri, molteplici desideri, punto di intersezione di molteplici relazioni. È la dimensione materiale
quella in cui si intreccia la temporalità dei corpi. Nel capitolo terzo, dove appare il passaggio sul tempo opportuno prima citato, Machiavelli dice ma nel principato nuovo consistono le difficoltà e prima, se non è tutto nuovo, ma come membro che si può chiamare tutto insieme quasi misto, le variazioni sue nascono in prima di una naturale difficoltà, la quale è in tutti i principati nuovi, le quali sono che gli uomini mutano volentieri signori, credendo migliorare, eccetera. La volubilità non proviene dalla passione intese alla stegua di vizi, come si è compreso classicamente il motivo della corruzione della casistica delle forme di governo, ma del desiderio, che in sé non è né vizio né virtù. La difficoltà risulta naturale perché i popoli per natura desiderano migliorare, ossia che per natura desiderano. Per questo il problema non risiede nel desiderio in quanto tale, quanto nei suoi molteplici effetti politici. Il desiderio è anche il luogo dell'immaginazione. È per questo che i popoli si ingannano quando cambiano un signore con un altro, perché credono che le disgrazie affondano le loro radici in questo o quel principe e non nella dominazione. E, benché l'esperienza indice ai popoli che si sono sbagliati su questo punto, in quanto essa si limita a una sistematizzazione di ciò che è accaduto, resta escluso un sapere dell'occasione propizia. Per questo l'esperienza resta caduta in una concezione immaginaria del tempo e dell'azione. Conoscere la dinamica stessa dell'immaginazione permette di comprendere la genesi della strutturazione del tempo 1, di un tempo 1. Il problema dell'istituzione e conservazione dello Stato presuppone, fin dal principio, che non esistono forme eterne né artifici indefinitamente durevoli. La logica della durata implica l'impossibilità di mantenere un insieme di relazioni nella permanente produzione degli effetti che seguono di esse, perché la temporalità dei corpi politici è una temporalità complessa, plurale, legata al vincolo desiderio-conflitto, movimento in cui l'occasione si configura come la temporalità dell'azione istitutiva, fondatrice allo stesso modo in cui la temporalità dell'azione istitutiva si configura a partir de posizione istituita. La virtù del governante richiede la conoscenza pratica di questa fisica dei corpi politici, che implica una conoscenza dominio delle passioni, idea che si può vedere con chiarezza in un noto passo del principe. Di fronte alla domanda se conviene essere temuto o amato, Machiavelli risponde che è meglio essere temuto che amato, posto che l'amore è una passione la cui causa si trova nel popolo, che è volubile, mentre il timore è una passione la cui causa è il principe. La virtù di questo sapere non è una certezza, ma posizione del sapere, posizione che define un senso dell'opportunità e un punto di intersezione nella complessa trama delle relazioni sociali effettive che definiscono l'occasione. Fu Claude Lefort che ha posto il conflitto al centro delle letture di Machiavelli. Il conflitto, il desiderio e l'immaginazione sono i termini a partire dai quali si configura la rappresentazione dell'ordine sociale. Nei discorsi Machiavelli fa iniziare la storia di Roma con il conflitto tra i nobili e la plebe. Nelle storie fiorentine fa iniziare la storia politica di Firenze, propriamente la storia politica, con il tumulto dei Chiompi, ma nel Principe il conflitto tra i grandi e il popolo è descritto immediatamente dopo aver menzionato l'incontro entre virtù e fortuna. Né a pervenire è necessario o tutta virtù o tutta fortuna, ma più presto un'astuzia fortunata. Dico che si accede a questo principato o con il favore del popolo o con il favore dei grandi, perché in ogni città si trovano questi due umori, eccetera. Capitolo 9. Per Lefort il conflitto si tratta di un disaccordo tra termini
Per Lefort il conflitto non si tratta di un disaccordo tra termini preesistenti, le classi. Il dato importante è la divisione e i termini dell'antagonismo non precedono questa relazione. Tuttavia è la negatività del desiderio del popolo, il desiderio di non essere dominati, cioè che apre alla indeterminazione costitutiva del politico, la sua contingenza. La coscienza moderna dell'essere storico, del sociale, iniziata con Machiavelli, secondo Lefort, si centra in una doppia dimensione strutturale che, iniziata con una teoria della relazione, finisce dominata dall'ordine simbolico, poiché la divisione è impensabile senza l'ordine, benché l'ordine sia impensabile senza l'antagonismo. Da questa implicazione tra negatività, conflitto e indeterminazione segue che il carattere storico dell'essere sociale si fonda nella libertà come invenzione di un ordine permanentemente esposto alla sua apertura originaria. Nello sviluppo di questa argomentazione, che culmina nella libertà come indeterminazione, Lefort trascura perlomeno due questioni che per noi sono centrali. In primo luogo, la sua teoria della relazione fa dell'antagonismo una relazione strutturale, la cui operazione della negatività sfunge al tempo, lo dialettizza, benché sia una dialettica diadica inconclusa, aperta. In secondo luogo, vede in questa negatività del desiderio del popolo un desiderio originario, senza notare che questo desiderio è l'effetto di una singolare configurazione di una complessa trama di desideri che rendono conto di molteplici temporalità, non sussumibili ad una dialettica. Il desiderio di migliorare, il desiderio di sicurezza, il desiderio della vendetta e l'odio verso i grandi sono la trama materiale di questo desiderio di non essere dominati. Machiavelli imposta la divisione tra il grande e il popolo subito dopo essere tornato a menzionare l'incontro tra virtù e fortuna, perché il conflitto in sé stesso non produce l'istituzione politica, ma è nella congiuntura che occorre trovare l'occasione per produrre un incontro tra un principe nuovo e il popolo. Avanzare nella direzione che ci propongono poco che Lefort verso la Repubblica come forma di governo che assume questo tempo secolare, desostantivato, ciascuno a suo modo, la libertà e il ben comune, ci obbligherebbe a abbandonare il principe per dirigersi ai discorsi. Sappiamo che all'inizio del capitolo secondo Machiavelli dice che trascorrerà il ragionamento sulla Repubblica e che si occuperà solo dei principati. Un capitolo del Principe, però, sviluppa una riflessione sui governi liberi, che per i nostri fini è fondamentale. Nel capitolo 5, dedicato a come governare le città che si regolano su leggi proprie, emerge un'altra dimensione del tempo vincolata alla memoria, che rende possibile ampliare la mappa delle figure del tempo presente in questo opuscolo. E chi diviene padrone di una città, consueta a vivere libera e non la disfaccia, aspetti di essere disfacciato per ella, eccetera. Il capitolo 5. La divisione nel conflitto è attraversata da una temporalità complessa che rimanda anche l'esperienza di ciò che è accaduto, che è parte dell'esperienza del presente in quanto mondo dato. Machiavelli riconosce una doppia dimensione della memoria che eccede la mera differenza di percezione del caso, a cui rimanda il ricordo del passato. Il tempo della dominazione è il tempo della ripetizione, in cui la memoria si costituisce in abito e occulta il conflitto. Come abbiamo visto in precedenza, anche nel caso in cui abbia luogo questo Anche nel caso in cui abbia luogo questo natural desiderio di tutti i popoli di migliorare, il vincolo immaginario che i popoli stabiliscono con il passato non fa altro che ripetere ciò che è già configurato,
Dall'altra parte, la memoria dell'antica libertà non rimanda direttamente alla costante presenza di una volontà di libertà, limitata dall'effettiva dominazione, ma a una dimensione involontaria della memoria, aleatoria e per questo vinculata, anche se non identificata, al concetto di occasione. Iscritta nel corpo politico, ritorna per qualsiasi accidente, dice Machiavelli. Come vediamo, qui l'occasione già non è legata a un sapere pratico, alla virtù del governante, i cui limiti appariranno alla fine del principe. In questo passaggio l'idea di occasione si compone anche a partire da una definizione materialista della memoria e con questa caratteristica mostra la sua complessità. Legata all'immaginazione, la memoria tende a cristallizzarsi sotto la fizione del ricordo di un tempo originale o naturale, che occorre reinstaurare sotto la ripetizione. Per questo motivo, tanto l'abito della schiavitù quanto la memoria della libertà designano la temporalità propria dei corpi, esponendo la costituzione affettiva della memoria, e cioè permette di comprendere in che maniera il desiderio di libertà possa facilmente mutarsi anche in una via di servitù. Questo accade, come ci mostra Machiavelli, in questo caso, quando il desiderio di vendetta contro chi ha schiavizzato il popolo dà contenuto al desiderio stesso della libertà. L'occulta trama del passato determina il desiderio del futuro e gli uomini cambiano volontariamente signore credendo di migliorare. La memoria della libertà, che trova nel momento opportuno la possibilità di interferire nell'ordine della dominazione, trasforma rapidamente l'occasione nella restituzione di un ordine che non è altro che la ripetizione di un continuo, che, anche immaginato come tempo nuovo, finisce per mostrare la sua adeguazione a un continuo temporale. Come abbiamo visto nella prima citazione di questa lettura, conoscenza e azione si implicano reciprocamente, ma non si identificano in un tempo uno. Temporizzare non è sincronizzare. Allo stesso modo, la memoria e la storia si implicano altresì reciprocamente, ma comprendono diverse esperienze della temporalità che definiscono la posizione e l'azione del popolo e del principe. Legato all'azione, ai differenti incontri e alla sue durate, tanto nella memoria quanto nell'istoria, il tempo presente, la sua posizione, è sempre presenza affettiva del passato e desiderio del futuro. In questa complessa trama si costituisce tanto la libertà quanto la schiavitù, perché il tempo porta con sé tanto il bene quanto il male quanto il bene. È a partire da questo stesso tessuto passionale e temporale che Machiavelli potrà dire nei discorsi che furono i conflitti a rendere libera Roma, nella stessa misura in cui è nel conflitto dove un nuovo principe trova l'occasione per assumere la posizione del governo. Il passaggio del capitolo sesto riassume le basi di questo che sarà la riflessione più radicale di questo materialismo della contingenza e di una temporalità plurale. Esaminando le azioni e vita loro dei grandi uomini, non si vede che quelli avessino altra dalla fortuna che l'occasione, eccetera. E nella materia del tempo dove l'incontro tra virtù e occasione rende possibile intervenire nella trama della relazione date per introdurre una nuova forma, cioè la produzione di un nuovo incontro che possa durare. La virtù è parte determinante, non assoluta, della nuova composizione delle relazioni sociali e politiche. Non è volontà né decisione, poiché ha bisogno dell'incontro con l'occasione e sta sempre necessariamente determinata da questo complesso intrecciato di relazione non necessaria. È per questo motivo che la virtù potere del principe
dipende dall'incontro con il popolo, non è una sua invenzione, il popolo. Nel capitolo quinto, che possiamo considerare come dedicato alla Repubblica, si espone un'alternativa che non sarà ripresa dal Principe Nuovo, quando il desiderio di libertà mantiene fresca la memoria delle istituzioni libere e un popolo attivo, la unica cosa che resta è dispendere il popolo, descomponere questo corpo misto. Il passaggio che chiude il capitolo è illuminante, ma nelle repubbliche è maggiore vita, maggiore odio, più desiderio di vendetta. Ne può lasciare riposare la memoria dell'antica libertà, tale che più sicura via è spegnerle o abitarle. La città in conflitto che porta con sé la memoria della libertà non è, come suppongono poco gli umanisti civici, quella dove la forma repubblica è una tradizione, tempo continuo che è stato interrotto e che tuttavia può essere restituito, ma è, al contrario, un singolare intreccio affettivo in cui si mettono in tensione temporalità multiple, che si identificano con le potere multiplici, in cui l'occasione esige una maggiore virtù. Machiavelli chiama vita questa complessa temporalità, composta di potenze attive, ma non unificate. Per questo la moltitudine porta il tempo della vendetta, dell'odio, tanto quanto il desiderio di libertà. Per questo nulla fa che sia necessaria la durata e anche lì il Principe Nuovo può trovare l'occasione per l'istituzione di un nuovo governo. Indubbiamente, con maggior difficoltà, il principe può approfittare di questa situazione quando l'immaginazione struttura la memoria di un tempo uno, ma non ci sono qui maggiori garanzie, come non ce ne sono assumendo la temporalità presupposta della casistica della forma di governo o della continuità di una tradizione, perché in tutti i casi, al di là del gioco principesco tra l'essere e l'apparire, si tratta di adeguarsi alla diversità dei tempi. Questa difficoltà è chiaramente esposta nel capitolo 25 del Principe. Ne si trova uomo sì prudente che si sappia accomodare a questo, eccetera. Non è la negatività del desiderio del popolo, come sostiene Lefort, quello che definisce la costituzione dell'ordine sociale, né la conservazione di una cultura civica, un ethos, come sostiene Poco, ma la piena positività dell'intreccio di relazioni, di desideri, nel linguaggio di Machiavelli, di molteplici durate e la loro permanente produzione di effetti. Al problema del potere non si risponde solo con il tempo uno della produzione dialettica o conservatrice dell'universalità della legge e del ben comune. È la fortuna e l'occasione nella materialità dei tempi alla quale la Repubblica fa fronte diversamente, come sostiene Machiavelli nel libro terzo dei Discorsi, rispondendo direttamente nel capitolo 25 del Principe a questa questione. Quindi ci nasce che una Repubblica ha maggiore vita e ha più lungamente buona fortuna che un Principato, perché la può meglio accomodarsi alla diversità dei temporali, per la diversità dei cittadini che sono in quella, che non può un principe, perché un uomo che si ha consuetuto a procedere in un modo non si muta mai, come è detto, eccetera. Ripete il capitolo del Principe. Nel Principe non è soltanto la figura della fortuna a rappresentare la contingenza ultima in cui si dispiega l'azione, ma è il concetto stesso di occasione che mostra il limite della virtù, intesa come azione di un soggetto individuale libero, cioè la sua inevitabile inclinazione naturale e l'impossibilità di distinguere chiaramente tra colore e abito, tra esperienza e ripetizione, un individuo, un corpo simile e anche una trama di relazioni che perdurano nel tempo.
Nei discorsi variare con i tempi significherà chiaramente poter variare gli ordinamenti, ossia produrre e alterare permanentemente le relazioni sulle quali si fondano sempre in maniera contingente le istituzioni che cristallizzano la relazione permanentemente congianti della conflittualità e della divisione sociale. In altri termini, come sostiene Machiavelli all'inizio del libro terzo, ritornare ai principi. Il ritorno ai principi non è un ritorno al passato originario né la restituzione di un principio trascendente, ma la capacità di incontrare nell'occasione la temporalità immanente della crescita dei corpi composti, la loro potenza come occasione per la composizione, l'incontro. L'idea del ritorno ai principi ha il risultato di questa tensione presente nel principe, facendo della riflessione sull'inclusione dell'occasione in una temporalità plurale il principio vitale della durata che non sarà conservazione ma espansione della molteplici relazioni di composizione che incrementano la potenza dei corpi. A questa figura della temporalità dei corpi complessi, misti, dell'occasione e della fortuna, della memoria legata con ciò che è accaduto, dell'immaginazione e degli affetti, della divisione dei conflitti che tracciano diverse durate, dei suoi incontri nei no e che nel suo insieme espongono la differente dimensione di questa temporalità molteplice. Potremmo aggiungere altro, come la temporalità delle generazioni che appare nella figura del giovane virile domatore della fortuna, nel capitolo 25 del Principe, e che deve essere letto insieme alla figura dei giovani all'inizio del libro secondo dei Discorsi, in cui Machiavelli a valle del disaccordo tra i vecchi e i giovani, della diversità dei tempi implicati in questo disaccordo, per criticare gli storici che raccontano la storia dei vincitori e non rendono conto del carattere pratico del sapere storico. Lontana da qualsiasi modello di cicli vitali, la gioventù è espressione di un'altra dimensione della temporalità in cui appare il problema e la potenzialità di un altro incontro, quello che, lontano dalla necessità, si può dare tra le generazioni. Porre l'accento sui giovani invierte l'equazione che fa della tradizione il modello della durata, per mettere al centro della temporalità plurale l'occasione in cui appartiene la questione della generazione, come una linea in più sempre attraversata da quelle che abbiamo menzionato prima. Ma fermiamo qui, credo che con questa breve esposizione della figura del tempo, nel Principe abbiamo mostrato le differenti dimensioni di una temporalità plurale e ciò che sta in gioco in questa potente idea, l'incontro tra virtù e fortuna. La relazione tra conoscenza e azione, tra sapere e politica, resta aperta. Ma, come abbiamo affermato all'inizio, questa tensione non è una contraddizione o inadeguatezza. Si tratta di pensare di che cosa tratta una conoscenza dell'azione, in cui la contingenza e il conflitto non rappresentano necessariamente un limite. Si tratta di spogliarsi da questa grammatica profonda che ordina la nostra esperienza nelle differenti varianti di un tempo uno, immaginario, per poter stare attenti all'occasione e cercare l'incontro tra virtù e fortuna. Grazie. I think we can use 5 minutes for questions, according to Filippo. No, grazie Sebastiano. Io ti volevo solo dire, forse c'è un'espressione machiavelliana del principe che potresti adoperare, che è qualità di tempi, che appunto in quanto tale dà senso a molte delle cose che tu dici. Quindi questa è l'altra ipotesi, ma te l'eri vietato, no? Facendo solo il principe, ma il capitolo 5 del Principe
effettivamente probabilmente va letto con il quinto del secondo libro degli Scorsi, con un passaggio che nel capitolo 5 del Principe c'è veramente l'idea che bisogna spegnere le città libere, perché il nome e la memoria dell'antica libertà non li abbandonerà mai. C'è una posizione più lunga e meno violenta nel 2.5, una specie di guerra di memoria, l'ipotesi della guerra di memoria, e quindi che si può spegnere senza ammazzare tutti, che è un po' meglio, diciamo. Do you want to respond or should we take a few questions? No, tengo una. Disculpen, voy a contestar lento en español. Bueno, en relación a la primera referencia, muy de acuerdo. A mí, sobre el concepto de memoria, digamos, efectivamente uno puede pensar que la memoria es un campo de batalla, ¿no? Y así lo plantea en varios lugares Maquiavelo, ¿no? El inicio del libro 2 de los discursos es casi una polémica entre el problema de los historiadores y el método histórico, por un lado, y por otro lado, la percepción del tiempo en la relación entre los jóvenes y los viejos, ¿no? Donde se pone en juego la figura de la memoria, digamos, y la disputa de la memoria como saber histórico. Sin embargo, a mí me parece que hay otra dimensión de la memoria que creo es más interesante que el solo hecho de, y esta es una formulación contemporánea, de que la idea de memoria es un campo de disputas, ¿no? Y es que me parece que en la memoria está contenida, y en esto sería un poco spinoziano, en la memoria está contenida, en la forma en que construye la memoria, está contenida todo el procedimiento de la imaginación. Y me parece que Maquiavelo, en varios pasajes, asocia la temporalidad de los afectos directamente a la memoria, ¿no? O memoria viva, en este caso no habla de memoria viva, pero en los discursos habla de memoria viva, y generalmente está asociado a la temporalidad de las pasiones, mostrando que las pasiones no son una interrupción inmediata en la realidad, sino que constituyen una percepción permanente ligada a la forma en la que nos relacionamos con el tiempo, ¿no? El deseo de venganza es la justicia. El deseo de venganza es la justicia. Es el deseo de que en un momento se rinda cuenta sobre los males que han acontecido en el pasado, sobre los exilios, las muertes, etcétera, etcétera. La gran historia de la historia fiorentina, ¿no? Las familias exiliadas que vuelven, se asocian con los extranjeros y vuelven a querer tomar el poder en Florencia. La idea de la promesa, ¿no? La venganza es la dimensión afectiva oculta en la promesa de justicia, ¿no? Que siempre está asociada a un conflicto pasado. No es solo una expectativa, no es solo, digamos, un deseo como ficción. Siempre está asociado a un acontecimiento conflictivo en el pasado. Por eso me parece interesante en Maquiavelo la figura de la memoria como el lugar donde se construye la representación imaginaria de las cosas y no la verdad efectiva, ¿no? Grazie Sebastiano, veramente una bella presentazione che in qualche modo mi dà anche una risposta. In parte sì. No, cioè è un complemento alla relazione di Vittorio, insomma, cioè le vedo. Però insomma io ho ascoltato da te anni fa una bella relazione sui discorsi, no? sulla prefazione al primo e al secondo libro, e questo mi sembra uno sviluppo, insomma,
di quell'indagine, insomma. Tu a un certo punto hai detto il tempo presente è sempre la presenza affettiva del passato e il desiderio del futuro, e quindi chiaramente il tempo si può definire così, il tempo presente. E evidentemente tante forze distribuite in una città, poniamo, quindi di qui necessariamente anche la differenza delle rappresentazioni, la differenza dei tempi, e cioè della ricostruzione del passato e dell'aspettazione del futuro, dove la dimensione affettiva è fondamentale. E allora io mi domando, e tu giustamente metti in evidenza che nel momento in cui si desidera cambiare, credendo appunto desiderando insomma il nuovo come cambiamento che porti, per dirlo in una parola, come tu dici, giustizia, si cade in una nuova dominazione, perché non si capisce che un altro signore è sempre un signore. E questo mi rinvia ai capitoli 16-18 del primo libro dei Discorsi. Forse vuoi fare uno sviluppo su questi 3 capitoli? Tra l'altro uno di questi è stato richiamato oggi, no? Un popolo uscito fuori da un dominio è come un animale bruto e silvestre, no? Che non conosce il principe, quindi che deve imparare a conoscere il principe per sapere che cosa è una novità rispetto invece ad una ripetizione. Uso dei termini molto sbrigativi, ma per intenderci. Sí. En relación puntualmente a ese pasaje, creo efectivamente que no es la figura abstracta del Señor lo que está cuestionando Maquiavelo acá, ¿no? Una división antropológica, política, entre una vida de la libertad y una vida de la dominación. De hecho, el príncipe es un cuestionamiento de esa separación radical, ¿no? Principado idéntico a dominación, república idéntico a libertad, ¿no? El pasaje sobre la memoria muestra justamente que la república no es el reino esencial de la libertad, es un lugar cuya naturaleza está tomada por una serie de conflictos, y la libertad es un resultado, no es originaria. Tampoco es originaria la dominación en el Principado. Eso por un lado. Yo creo que la interpretación de este pasaje está ligado, me parece, a los afectos que Maquiavelo está pensando entran en juego en ese momento. Cuando el pueblo se imagina apartar un príncipe y coloca otro. Porque la situación que Maquiavelo piensa de un pueblo que aparta un príncipe es una situación cuya conflicto está centrado no entre el pueblo y los grandes, sino entre el pueblo y el gobierno. Ese es el primer, uno podría decir, el primer fallo, atribuirle a un príncipe la responsabilidad absoluta de restringir o coartar ese deseo de mejorar, ¿no? El gobierno es un resultado de un conflicto cuya sede no está originariamente en la relación entre el pueblo y el poder político. Cuando el pueblo intenta derribar un príncipe, pensando que derribando un príncipe puede mejorar, inmediatamente va a instaurar otra figura. ¿Por qué? Porque es el príncipe el lugar donde el pueblo se representa imaginariamente, que puede satisfacer una serie de pasiones que son complejas políticamente, como es el deseo de venganza, el deseo de seguridad. ¿Por qué? Porque se confunden el deseo de seguridad con la libertad, es decir, encontrar un príncipe que pueda garantizar que los grandes no violenten al pueblo, el deseo de venganza, es decir, un príncipe que pueda vengar las ofensas que han hecho los grandes al pueblo. Entonces, en esa trama, creo, indica Maquiavelo, que ese deseo de mejorar, cuando está focalizado solamente en la mutación de quien ocupa el lugar del gobierno, generalmente tiende nuevamente a llevarlo nuevamente a la servidumbre. Creo que es solamente en esa lógica muy singular, donde vale que cambiar un príncipe por otro
es restituir la dominación. No porque sea una regla, no una regla, ¿no? Sino porque es una situación muy particular, donde entiendo el conflicto político, uno podría decir, estalla en uno de sus efectos, no en su causa, ¿no? Que es un príncipe determinado, seguramente un príncipe débil, además, ¿no? One last question. Is it possible? Allora, anch'io, una parte della mia domanda hai già risposto, cioè la questione della memoria, oblio, abitudine. Io credo che qui, soprattutto nei discorsi, quindi magari in qualche modo Machiavelli porti a fine corsa, alla fine per così dire, un processo iniziato con il discorso sul De Dignitate Hominis, no? Pico della Mirandola, no? Cioè l'esplosione di un'antropologia naturalistica, e qui in Machiavelli l'antropologia diventa interamente politica. Non esistono desideri naturali, esistono desideri che assumono una loro struttura nella misura in cui sono situati all'interno di una relazione politica. In questo senso il tema dell'abitudine, che è più presente nei discorsi, mi sembra in qualche modo emerga come proprio la costruzione di una seconda natura, o di una natura, una delle possibili nature. Sì. E qui, proprio in quel capitolo 16-17 del primo libro, in quello snodo di cui parlava prima anche Peter Stacy, se non ricordo male, in qualche modo io credo Machiavelli anticipa una riflessione che poi sarà, come dire, portata alle sue, espressa nel modo più paradossale da Etienne La Boétie. L'abitudine a servire diventa una seconda natura e che quindi diventa la natura stessa, quindi non c'è appunto una libertà naturale o un asservimento naturale, c'è una natura che si costruisce a partire da una trama di relazioni, secondo me anche spaziali, non solo temporali. Ecco, vorrei sapere cosa ne pensi. Sí, estoy de acuerdo con la descripción que haces, pero yo creo que lo interesante, retomando lo que vos mismo has dicho, que en Maquiavelo la distinción entre una primera natura y una segunda natura carece de sentido, ¿no? Exactamente carece de sentido. Por eso me parece que un término que da cuenta del problema y que se sale de la pregunta por el origen, que es un poco, me parece, el cuestionamiento que está en juego en esta idea de la cualidad del tiempo, la temporalidad plural, es la idea de duración, ¿no? La diferencia entre aquello que nosotros podamos atribuir como naturaleza, ¿no? La expresión por naturaleza lo utiliza muchas veces Maquiavelo, ¿no? Al mismo tiempo que habla de costumbres. Pero ahí no hay una distinción sustancial, más que, uno podría decir, distintos tramos de duración, ¿no? Que tienen una fuerza que no necesariamente está vinculada a la antigüedad de la duración, ¿sí? No es que una larga duración se transforma en naturaleza, ¿no? Sino, me parece, el lugar que ocupan en un encuentro determinado, ¿no? Entonces, efectivamente, hablar de naturaleza cuando habla de pasiones, por ejemplo, hace mucho más comprensible el rol que juegan los afectos dentro de los conflictos, y hablar de costumbres cuando hace referencia a ciertas creencias o representaciones, hábitos, también da cuenta del lugar que ocupa, de la fuerza que me parece tiene esa duración en una coyuntura determinada, ¿no?
como también, incluso, hablar de instituciones es hablar de un cierto tipo de duración, ¿no? Cuando Maquiavelo insiste que las instituciones republicanas lo que hacen es dar tiempo, ¿por qué? Porque hacen los procesos más lentos, ¿no? Me parece que lo que está diciendo es justamente eso. Hay diferentes duraciones que siempre se ponen en juego todas al mismo tiempo. La idea de las generaciones con los jóvenes. Y en ese sentido me parece que la idea de duración rinde mucho más que la distinción entre naturaleza, segunda naturaleza, o naturaleza y costumbre. En el fondo la discusión acá es la relación entre naturaleza e historia, ¿no? Me parece, ¿no? En Maquiavelo y en torno a la cuestión de la pluralidad de los tiempos. Y una última cosa. Me parece que, porque recordé algo que quería decir para contestarte, Fabio, me parece que una figura importante para pensar el problema de la duración de los gobiernos, de gobernar, justamente gobernar es poder durar, no cómo se alcanza el poder, sino que ese poder permanezca, dure. Y me parece que hay un lugar central en Maquiavelo cuando uno piensa la forma en que presenta el conflicto, que es el Partido Popular, el partido del pueblo. Es decir, salirse de la lógica y de la temporalidad de las acciones absolutamente individuales. Creo que en ese sentido también ahí está la diferencia entre el Principado y la República. No es una diferencia por las formas institucionales solamente, sino porque mientras que un Principado solamente se cambia por la irrupción del pueblo, en la República los ordenamientos se cambian cuando hay constituido un partido popular. Y ese partido popular ya presupone una temporalidad de la acción diferente a la sola rebelión, y establece, ya incluso hay cierta forma de comprender las instituciones políticas. Entonces, me parece que esa figura, la figura del partido, es central, contra una oposición radical entre el príncipe y el pueblo, ¿no? Un abstracto. El pueblo o la multitud. El momento de la organización creo que es central en los discursos y para entender algunos pasajes del príncipe, ¿no? So, please join me in thanking our speakers.